Grazie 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 Vai al polo! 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 Schiato! Vai al polo! Dai bravo! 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 Attaccalo! Bellissimo! Sparate di sinistra! Vai al polo! Vai al polo! Vai al polo! Vai al polo! Bellissimo! Sparate di sinistra! Sparate di sinistra! Non esattamente! Sì, accoppiate! Io vi gioco 200 gol a capo! No! Scuola! Ciccolola! Ci si può purì! Stai! Buongiorno! Grazie! Bravo Ottorio! dai fai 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 chichi a verare bollo fai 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 Milumi! Milumi! Eccolo! Eccolo! Arriba! Vai, vai, vai! Mestilo già, mestilo già! Milumi! Ah, va bene! Dammi! Dedevi! Dammi! Dammi, Dammi, Dammi! E' bella! E' bella! E' sei che dove è il Drecchio, cazzo! Dammi, Dammi! M'ha cavato! Dammi! Dammi, Dammi! Dammi, Dammi! Aspetta! Das istitulio per 2! me lo abbiamo barcolino bravo barcolino bravo barcolino ha fatto un grandissimo gol bravo apposto segnoino stiamo rovinando un effort al chirurgico vediamoci ragazzi vai lui lascia stare vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi ai gol ai gol ah ahhh grazie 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 dai dai GA dai e per il avanti bravo Matteo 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 se non a tutti La polizia! La polizia! La polizia si è quadro eh! Il Milan è una polizia! Manco! Manco! La testa va a essere mangiato La casa stoppata bravo Gianni, bravo, bravo Gianni bravo Gianni, bravo Gianni bravo Gianni il n'éport, il n'éport Caldo d'Arafio Grazie a tutti. Grazie a tutti.